Sempre più vicina alla vetta dei 400.000 euro per aiutare il piccolo Joe. Sono così tante le manifestazioni di vicinanza e affetto, i segni concreti di solidarietà per questa famiglia di Piazzola sul Brenta che vuole semplicemente vedere il suo bimbo correre e camminare come tutti i suoi coetanei. In tanti state accogliendo gli appelli lanciati attraverso le nostre telecamere per arrivare alla cifra necessaria all'operazione da fare in Florida. E siamo arrivati a 123.000 euro. Questo cucciolo di guerriero ormai ci ha conquistati tutti, è diventato il nostro piccolo Joe e tutti noi siamo diventati i suoi zii acquisiti, come zia Morena Martini, la sindaca di Rossano Veneto, che ha organizzato un pomeriggio di sport e movimento il prossimo 9 marzo in palestra con l'incasso delle attività interamente devoluto alla causa e la vendita dei famosi biscotti di Joe. Biscotti che saranno venduti anche durante la prossima partita casalinga dagli zii del Cittadella Calcio. Restando a parlare di pallone, sport preferito dal nostro bimbo, dai giallorossi, per voce del capitano dell'FC Bassano 1903, eccolo zio Marco Frachesen, arriva un appello. Invito tutti a continuare ad aiutarlo per fargli realizzare il suo sogno, che sia giocare a calcio, che sia anche solo camminare e correre normalmente, che secondo me ogni bambino dovrebbe averne il diritto, insomma. Un ennesimo invito al nostro microfono che voi telespettatori state cogliendo ora dopo ora. Ricordiamo ancora una volta gli estremi per il versamento. L'Iban lo state vedendo sul vostro schermo, intestato a Erika Molinarolo, con causale diamo il meglio a Giovanni. Ogni giorno voi telespettatori ci stupite con la vostra bontà di cuore. C'è sempre una nuova manifestazione di solidarietà e noi proveremo a raccontarle tutte, perché tutte hanno un solo obiettivo, il bene del piccolo Joe.